Le Anguane Le destirava tutte le robe su una corda longa longa che la partia dal Pieron fil campanil de San Luca. Le sera tutte le robe che le cosia l'ore sole. Col Ciaro dedì a non le sepodea cognosa perché le somigliava a n'altri omeni. Sti anni, un uomo che passava la valle delle Anguane e sente una ose che la fa. Uomo, dighi a titta tata che la titta tela la sei inferma, drio morir. Sto uomo è tacca pensare cosa vorrà le dire queste parole, finca non arriva a live Santa Catarina, che la separa su una ostaria per mangiare e trincare, e così è che conta di aver sentito una ose che la fava. Uomo, dighi a titta tata che la titta tela la sei inferma, drio morir. Col mola decontar e sin accorse che la tosata che lo servia la sparisse rento il buso del secciaro. Ghetto vedesto, vutto veder calasera nanguana. L'ore alle vive in mezzo al popolo, ma co che tocca qualcosa a una dell'ore, legata a cora e pa far più impressa le sedesfa sull'acqua. Grazie a tutti.